Buongiorno, oggi tentiamo di arrivare al rifugio di Lo, quindi lì il lago di Revine, si sale sulla strada degli alpini, poi ci si mette sulla caldella, si scende a Signa, poi si sale a Zeeland e poi si continua a salire verso, non mi ricordo più dove, per poi scendere fino al rifugio di Lo. Vediamo com'è. Ah, Sant'Agusta lassù. Primo sentierino tra Longhere e il lago di Revine. E là muretti franati e l'acqua fa i suoi danni. Ok, scollinato, vai là. Lago di Revine. E giù. Siamo sulle prime rampe della via degli alpini, qua segna pendenza 19% in crescita. La strada, a parte la prima parte che ha rampe dal 20-25 e l'ultima parte che tira tutta, si attesta tra una pendenza tra il 10 e il 15%. Bene, siamo arrivati al bivio. Di là si va su alla posa e poi in Pian delle Femmine e di qua si va sulla caldera. Wow! Crack. Ok, la discesa è già mestamente finita. Devo dire che sta cavolo di caldera fatta in su non è per niente facile. Mai che si è arrivati qua, poi si vede tutta la stratificazione delle rocce. Direi che il tempo non è proprio dei migliori, dovrei andare là sopra. Ehi là, ehi là, ehi là, guarda là che roba. I musetti, devo dire che dalla caldera a scendere fino a San Boldo c'è un freddo cane, dai che forse scolliniamo e vai, adesso giù fino a Zeeland. Fresco, ma molto fresco. Bello, bello. Atmosfera cupa, ma che pendenze. Dio santo, se tira. Oddio, sta facendo una grigliata. Oddio, sono più pomodorino. Il 25% sarà.
e non finisce mai. Questo è il problema. Non male quella vista. Ok, qua è difficile. Che bella luce. Che atmosfera fantastica. La fiaba. Bene. Arrivati da là. Fatta tutta a piedi. E adesso scendiamo di qua e vediamo un po' dove si va. Che panorama! Merita che non si vede niente, però che meraviglia! E quello è il bivacco dei Lof. Purtroppo la giornata così non si vede nulla. Vabbè, però sono contento. Fa un freddo becco e adesso torno a casa. Ma guarda un po' lo sai. E la beppa
alla faccia qua delle radici. Guarda che roba! Cosa sta parte? Bellissimo. Quello. Adesso concludiamo questa uscita sulle stradine tra virgolette di casa. Fregato.